cavalli diventano un alleato terapeutico. Ad evidenziarlo l'area giovani del Crodi Aviano, presente alla Bella Vista Cavalli a Colloredo di Monte Albano, che ha voluto far conoscere gli aspetti più belli della relazione tra uomo e cavallo e in particolare il ruolo che questo splendido animale può ricoprire nelle terapie riabilitative. Siamo in questa splendida location, Bella Vista Cavalli, assieme a Massimo Darè e Linda Tellington Jones. È una giornata molto particolare perché avete ospitato dei ragazzi del Crodi Aviano e tutto questo nasce da un'iniziativa lanciata proprio dal direttore dell'area giovani Mascarin. Esatto, sì. Il dottor Mascarin ha chiesto la nostra disponibilità ad ospitare questi ragazzi qui e a mostrare loro i cavalli e la natura che abbiamo la fortuna di condividere con i nostri cavalli qui e di permettere ai ragazzi di passare mezza giornata in questo contesto e a contatto con i cavalli. L'occasione di avere Linda Tellington Jones qui con noi è stata troppo ghiotta per farcela scappare e quindi Linda mostrerà a questi ragazzi cosa c'è alla base del suo metodo di lavoro con gli animali e in particolar modo questa desiderio di insegnare alle persone come relazionarsi con i cavalli in un modo sicuro ma anche reciprocamente piacevole, quindi che sia piacevole per noi andare a cavallo ma anche per il cavallo avere noi vicino. Chiediamo a Linda che cosa si può fare oggi per dare anche un bel messaggio a questi ragazzi che arrivano qua da un'area oncologica. Che cosa può trasmettere un cavallo a loro? La possibilità per questi ragazzi di essere qui e di poter toccare i cavalli in realtà li aiuta a uscire da se stessi ed inserirsi in un nuovo contesto e questo fatto di poter toccare i cavalli in modo così gentile come abbiamo visto hanno fatto quando sono arrivati gli dà la possibilità di toccare con mano quanto di magico c'è nella natura intorno a loro e quindi soprattutto questi ragazzi impegnati a guarire, a trovare un percorso di guarigione, questo dà un'energia molto importante. I cavalli riescono a percepire che questi ragazzi sono malati? Non c'è dubbio che i cavalli capiscono questa situazione e quello che noi adesso desideriamo che loro portino a casa è la capacità di poter avere fiducia. Il modo che spiegheremo a loro di toccare i cavalli in questo circolo e un quarto, che non è semplicemente una carezza, i cavalli è basato proprio sulla fiducia. La seconda T del lavoro di Linda, il T-Touch, la seconda T sta per trust, che significa proprio fiducia e quindi la fiducia tra le persone e gli animali aiuta ad aumentare la fiducia in se stessi, è questo che desideriamo per questi ragazzi. Gerta, 18 anni, che emozioni provi vicino a questo cavallo? Io sono un po', però sì, mi fa tranquillità stare, poi io in questo momento sono anche ho un po' di problemi respiratori, è già tanto che sto così tanto in piedi, quindi sì, sono molto sorpresa, devo dire. Sono molto contenta. Perché avete scelto di venire qui? Abbiamo scelto di venire qui perché cerchiamo di guardare sempre fuori dall'ospedale. Questi ragazzi hanno malattie importanti che li costringono a fare tanti cicli di terapia, a stare anche in ospedale per mesi. E il fatto di venire qua per noi è un modo per riportarli a una vita normale in un ambiente bellissimo come Bella Vista Cavalli e continuare un progetto che avevamo intrapreso con l'associazione Grande Giù e con Giuliana Gemelli di unire la passione e l'amore che il cavallo può dare ai nostri ragazzi, insomma un momento di gioia e di rilassamento e di affetto. I cavalli hanno dico sempre tantissima pelle intorno a loro e quindi il contatto diventa uno strumento per capire anche come fare meglio il nostro lavoro, cioè noi cerchiamo sempre di avere il contatto con i ragazzi, che è un contatto naturalmente non solo fisico ma un contatto anche di esperienze, di sentimenti, di progetti anche per il futuro e il cavallo ci sembrava il momento giusto per realizzare questo. Non vogliamo essere semplicemente dei somministratori di farmaci, ma delle persone che accompagnano in un percorso difficile altre persone. Insomma. E la differenza è, direi, con i ragazzi che con loro cerchiamo di mantenere sempre vivo un progetto di vita.
ma questo anche fino all'ultimo, cioè anche con ragazzi che sono sia con quelli che hanno molte possibilità di guarire, sia anche con quelli che sono in una condizione di terminalità. Anche con loro manteniamo sempre un progetto di vita acceso, perché ogni momento deve essere vissuto nel miglior modo possibile. Giuliana, lei mi ha regalato questo libro che leggerò davvero con molta attenzione, Benessere condiviso. Che abbiamo condiviso anche col dottor Mascarini, nel senso che lui è uno degli autori. Sì, è un libro che nasce qui, nasce in Friuli in realtà, e viene da un percorso in realtà piuttosto lungo, perché sono diversi anni che io cerco di dialogare col dottor Mascarini, che è avanti anni luce rispetto a noi. In Emilia siamo un po' più indietro, ma grazie a un collega, amico, un grande ematologo, una persona deliziosa, che è il professor Lanza, siamo riusciti a mettere insieme un bel gruppo e ci avviamo a seguire i percorsi che sono stati già realizzati dall'area giovani del CRO di Aviano. Quindi questo libro è un libro che ha un messaggio che va un po' oltre quello che semplicemente è il discorso di creare delle esperienze di benessere per i giovani adulti ricoverati in oncoematologia. Riguarda una situazione che sta diventando importante per i nostri tempi, il superamento di una visione nettamente antropocentrica e invece una visione che riguarda la natura. Senza un dialogo con la natura noi siamo perduti, e sono proprio i giovani che sono quelli che ci stanno portando in questa direzione, e in particolare i giovani che attraversano esperienze difficili, come è il discorso della malattia. Però lei perché si è avvicinata a questo mondo? Perché è stata colpita personalmente, certo. Un'esperienza personale con sua figlia, ce la può raccontare? Dunque Giulia si è ammalata di un linfoma gravissimo, un linfoma sostanzialmente curabile con molta difficoltà, e le abbiamo provate un po' tutte. Abbiamo trovato un magnifico ematologo a Monza che ha cercato di salvarla con un farmaco sperimentale, però la cosa non ha funzionato, anche se l'ha fatta stare talmente bene per 2 mesi che lei è riuscita a lasciarci un testamento spirituale su cui io ho costruito la mia vita, perché altrimenti non so se sarei andata avanti. E invece seguendo la sua traccia abbiamo creato questa rete, e adesso stiamo facendo cose abbastanza, credo, interessanti, perché è un progetto sull'equitazione e sulla vela per i giovani pazienti oncologici, e un discorso articolato di diverse discipline che si uniscono. Qual è stato il rapporto tra sua figlia e i cavalli, quindi? Totale, un rapporto totale. Lei è stata campionessa di salto a ostacoli, medaglia d'oro regionale, ha fatto tanti e tanti concorsi, ha vissuto fino all'ultimo istante, in connessione con la sua cavalla, che ora vive qui con noi. Io la vedo lei dice: mamma, io ho un sogno, vedere la mia cavalla dalla finestra di casa. Bene, io l'ho fatto e siamo insieme, e la cavalla è fantastica. Ieri sera io sono arrivata al casale arrabbiatissima perché avevamo fatto tardissimo e parlavo forte, e lei mi ha sentito, era notte fonda, è venuta fuori e mi ha parlato, perché lei parla, e io lo descrivo in questo libro che cosa fa la mia cavalla. Fa qualche cosa che assomiglia a un dialogo.